Salve a tutti ragazzi, sono sempre io Mezzo e benvenuti in questo nuovo video di Dirt 3 signori Come sempre siamo qua su Dirt, mettiamo sulle maniche, vogliamo fare una roba, vogliamo fare uno show Uno show, no, fa culo In scioltezza però, senza morire perché la scorsa volta abbiamo finito un altro evento E ci ho rimasto veramente la vita per quella gara di merda delle derapate, ok andiamo Land Rush Truck Cup Mamma mia Mamma mia, i camioncioni Sì, con la gara delle derapate della scorsa volta è stata un disastro Comunque ragazzi io vi ringrazio, se state seguendo, qualcuno starà seguendo questa serie Fatemi sapere se vi piace, lasciate un commento, lasciate i soliti mi piace Quindi mi raccomando fatemi sapere comunque se volete continuare a vedere questo Se volete qualcos'altro, basta che me lo fate sapere Ma sì, non c'è problema, noi facciamo un show Ok basta che non dobbiamo andare là nel fiume però perché sennò mi ci vogliono le branche Sembra un mini Vai mo Scusa, scusa Oh mamma Puttana che quelli si sono schiantati Guarda lì, vettura davanti, vettura dietro Uh, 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 mamma mia che staccata questa Dall'interno signori Oh cazzo fanno, spingono questo Guarda sto figlio di trenoio, vieni Oddio Oh mamma mia Ma che cazzo vuole, oh Ma cosa vuoi fare? Il salto! Nella pozza signori Mamma mia che inizio Che inizio di puntata, subito così Yuji Takoji Oddio Scusa, scusa Mamma mia Il sorpasso Dio Ok Sono tutto stordo Credo di curvare Oh, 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 oh Stai dritta Stai dritto Merda Mi salto Mi salto Mi salto nella pozza Mamma mia Non c'è più nessuno dietro Sono in solitaria signori Però così non c'è gusto Mamma mia Mamma mia Vai Gira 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 Sono completamente isolato signori Però così non c'è gusto Dai Dai Vanno troppo lenti È che subito un'intermedia slappa Non riesco a tenerla In In campo E va a vincere col super mega camioncione A trazione anteriore Proseguiamo Allo smelter dai sempre del tuo meglio Vabbè, ciò Mi sembra al minimo Non so, non so se riprovare a cambiare le difficoltà Però se dopo siamo sempre lì Che non riesco a tenerla Con il joystick Faccio fatica a tenerla in strada Per quello Non so come fare Boh Perché comunque Come velocità Come quelle cose lì Vedete C'è l'imbrucio praticamente Però Adesso vediamo se riesco a cambiare qualcosa Ok, questa è andata DC ha annunciato una nuova sfida E vogliono te Superstar Cosa ne dici? Drift Showcase Ne dubito Ne dubito fortemente Zavo Classic Shield In Kenya Bella Nooo Questa mi dà 350 Questa 450 Mamma mia Eh, questa, questa Oxy Motorsport Ok, proviamo Rockstar Rockstar Energy Drink Transworld Mamma mia 450 di reputazione Sono tanti signori eh Sono tanti Dai Sì Quelli delle derapate Non lo faccio Lo faccio per conto mio Oppure Con calma Faccio una puntata Un episodio solo sulle derapate Vogliamo un altro podio dal mito del Ma sì Ma stai tranquillo dai Allora adesso un secondo Voglio provare a Cambiare un attimo la difficoltà Non capisco sta storia della difficoltà Vabbè Ok, io lascio il termine Però provo a cambiare un attimo visuale Ok, ok, così Così va bene Curvala però Falla la curva Falla la curva Dai, ma cos'hai? Paura di spingere Dai Tieni la destra Sul salto verso Destra facile sul salto Ok, bella, bella così Uh, uh, uh Uh Sinistra media Tieni la destra Ok, grande cazzo Cento attraverso cancello stretto Destra media su asfalto all'interno Ok Sinistra media all'interno Uh, l'ho fatta, l'ho fatta stavolta Fetta, metti, metti Vai, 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 vai Destra media si restringe Sinistra media all'interno In sinistra facile all'interno Dai Sinistra facile su crinale Minchia, guarda In Kenya le strade Non sono messe benissimo, eh Qua bisogna fare il rapporto Intornante destro aperto in salita Bisogna fare il rapporto Al presidente Keniano Qui ho messo Metti in prima intanto che ci sei, no? Lo sterrato Sessanta Sessanta Sinistra media si restringe Sinistra media Destra facile molto lunga Sinistra facile lunga Quaranta Versa traguardo Sessanta Olè Ok Beh, mica tanto di differenza alla fine, eh Mica tanto di differenza Un secondo Niente Tempi di caricamento sono devastanti Cioè ogni volta tutti sti tempi di caricamento sono abbastanza noiosi, devo dire Beh, facciamo un altro Un altro paio di gare Un altro paio di gare C'è, va? E là, che bel posticino Tranquillo Kenia Bella questo Mi fate partire come ultimi Voi mo? Grande con la bandierina Attenzione Oh, il sole Puttaneva, che fastidio Oh, il salto In, in destra facile Oh, oh, oh Calmi Cazzo, devo andare Quaranta Uh Sinistra facile Quaranta, destra facile Sinistra facile Crinale, poi destra facile all'interno Sinistra facile su ponte Sessanta, pozza d'acqua Sessanta, pozza d'acqua Sessanta, pozza d'acqua Oh, merda Oh, ho perso un attimo il controllo Si restringe E' un uomo quello Era un uomo Era un uomo Era un umano O era Un elefante Non credo Che belli gli scorci però che ci sono Scorci Eh, vanno però qua i piloti eh Tornante dentro Vai mo, vai mo Siamo arrivati verso la fine Ci siamo, ci siamo, ci siamo, ci siamo Umme Mi sembrava veramente letteralmente spostato da un'altra parte Quei cartelloni li prendo sempre io Prosegui Eh, si Si, si, si Dai, ci sta un'altra garetta, dai A parte per i tempi di caricamento che Adesso non voglio dirvi ogni secondo che sono lunghi però Beh, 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 beh Non mi dispiace comunque Se avete anche altri Altri giochi magari Di rally, si di rally va bene Da consigliarvi, voi fatemelo sapere PlayStation 3 o PlayStation 2 anche magari Infatti, come Come vi avevo detto nelle prime puntate Dirt Era proprio il primo gioco Per il Di rally al quale mi sono avvicinato Allora, si, si è sbloccata Fantastico Stai diventando una mega star Cerca di non perdere la testa però Capito? Sei tranquillo Allora, ok, andiamo a fare questo Poi nella prossima puntata Non faccio le drift shock Non lo faccio Assolutamente no Però Faccio Nooo Però faccio la finale Che belle Queste sono belle Guarda lì Mamma mia Le ruote chiodate cazzo sono L'ultima volta hai riportato la vettura in condizioni perfette Che guida pulita Show Mamma mia sulla neve Che spettacolo Non capisco Che stai io Boh Va bene così? Ah no, sono scemo Ok, 5 Ah no, aspetta Cos'è che mi stavi dicendo? Qui puoi impostare la bravura dei tuoi avversari Ah, ecco come cazzo facevo Allora sì Il 5 va benissimo Gara Però questa ve la voglio far vedere dall'alto signori Da qui Mamma mia che figata Ma guarda Ma guarda questi Oddio Ma guarda questo figlio di puttana No no ma che io ricomincio No ma che ricomincio No ma che ricomincio Che figli di baldracca Eh Cristo tanto vale ricominciare Ricomincio, ricomincio Ricominciamo la gara va Cioè Mi sono venuti proprio Ma guarda te, ma guarda proprio Questo è uno spingersi proprio È un autoscontro, cazzo Ma cavatevi dai coglioni E cavati Mi vedono addosso, mi arpionano Vedo come cazzo faccio poi Anche a fare ste curve di merda Dai Eh questa è tosta, questa è tosta L'amaron Fa lo stesso, è più spettacolare C'è più show Andiamoli a prendere Cazzo la frenata Cazzo la un pelo Dai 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 Ok siamo terzi signori E siamo riusciti a prenderli Il freno, il freno, il freno Il freno, il freno Usalo, usalo, usalo Usalo, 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 usalo Ok, ok Usalo cazzo Ce l'hai Puttaneva Ancora Non magari quando sei in aria Attenzione Testa a testa con van der linde Van der linde Attenzione, passa davanti Oh mamma Oh mamma mia Falla la piovetta Dai bomber Ok, ok Eh è tosta signori È tosta qua È tosta Ok, è bella così Uh Eh, è lì È lì Non tarda, non tarda Ad arrivare Se non mi muovo Cazzo gira Guarda lì Che figlio di puttana Sì Sì, che cazzo risultate Perché non venete qui in mezzo Bastardi Dai raga che ci siamo Dai che ci siamo Dai che ci siamo Oh Oh, mamma mia Lo sballenamento Un po' stretta, però buona Buona così Ok Ok E va a vincere signori Oh, dove cazzo sta Uh Sì, cazzo Sì Cioè veramente Anche questo è stato un inferno Se pensi che il video della gara sia interessante Puoi inviarlo agli occhi Va a fanculo sto dito Ora stai davvero dimostrando quanto vali Cosa ce n'è un'altra? Non credo proprio Mamma mia Che stanchezza Ok E' finita anche questa Eh, flashback Non usati Tra un po' la reputazione cambia Da 5 a 6 Ok Fantastico Perfetto Bene signori Spero che anche questa puntata vi sia piaciuta So che ho fatto un paio di tagli Sennò dovevamo stare qui veramente delle 40 di minuti E non è il caso Spero che questo video vi sia piaciuto Ragazzi lasciate un mi piace, un commento, un consiglio Iscrivetevi alla pagina Facebook Se ho fatto tremare un po' troppo la telecamera Perché sono un idiota Noi ci vediamo nel prossimo video Un saluto da me E alla prossima Ciao a tutti ragazzi